Lo sai perché odio i compleanni, Wolf? Lo sai? Quando nasci serpente, nessuno si presenta al tuo party. I compleanni ti ricordano sempre che là fuori sei solo uno spaventoso, ignorante mostro! Già, ma niente in confronto al fatto che l'unico che hai, l'unico che hai, di cui ti puoi fidare, ti pugnala la schiena.